Musica Pensiamo alla scena dell'adultera Sta scritto Deve essere lapidata E la morale Chiara E non rigida E non è rigida E non è una morale chiara Deve essere lapidata Perché? E il sacro del matrimonio La fedeltà Gesù è in questo è chiaro La parola è adulterio E' chiaro E Gesù Si fa un po' lo scemo Lascia passare il tempo Scrive E poi Ma Incominciate Il primo di voi Che non abbia peccato Scate la prima Pietra Ha mancato la legge Gesù Si sono andati via Incominciati Da noi I più vecchi Scrive